Quanti in banchi mangia fuori i fachiri dal 1887, la distinta compagnia colombassi... E premiata compagnia colombassi... Mi sono tutto contatto il culo! Lampia! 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 La sciatica! Un vero colombassi non cadette di vera, né giammai cadetterebbe perché un vero colombassi... E' un vero colombassi! Ho! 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.